Salire sui mezzi pubblici dal 1° giugno costerà 50 centesimi in più, un aumento prevedibile. Le tariffe non venivano ritoccate dal 2013, ma comunque considerevole, che ha fatto andare su tutte le furie categorie e sindacati. I padovani, utenti e rivenditori sono più cauti. Mi sembra un po' esagerato. L'aumento può anche starci, visto l'8-10% di inflazione, però non è un 8-10% l'aumento, è molto di più. Sembra anche a me un po' esagerato come aumento e quindi bisogna capire se aumentano anche gli stipendi o se aumenta la pensione, eccetera, perché altrimenti non ci adeguiamo. Ne venderai di meno secondo te con l'aumento? Si vedrà, vedremo quanto sarà l'aumento, parlano di un 30%, mi sembra abbastanza. Hai già sentito qualche lamentela? Ieri le prime. È gravoso, perché già prima era abbastanza caro secondo me. Motivo in più per prenderlo ancora di meno. È caro. È caro, sì, direi caro, visto che paghiamo tanti servizi. Padova, città del tram, dei monopattini e delle biciclette, con un servizio pubblico che ha già dovuto rivedere diversi orari di corse per far fronte alla mancanza di autisti. Per gli utenti all'aumento dei costi deve corrispondere un miglioramento del servizio. Purtroppo in questi anni era prevedibile. Speriamo che il servizio ne valga la pena. Magari spesso e volentieri alcune persone salgono in autobus senza pagarlo il biglietto, magari ci se ne approfitta. C'era tutta la situazione regressa riguardo al fatto che comunque la società è comunque probabilmente con i conti in rosso e deve comunque in qualche modo recuperare. Sul piatto anche il delicato equilibrio tra l'accordo preso tra Comune, Provincia e Bus Italia e quel buco da 9 milioni di euro dell'azienda di trasporto pubblico. Dal 1° giugno i mezzi pubblici a Padova diventano i più cari del Veneto. Non credo che alla fin fine ci sarà questo calo di vendite, perché poi comunque bisogna che comunque le persone si adattino a quello che è il biglietto. Dopo quelli che sono i clienti che vedono l'articolo sul giornale sono abbastanza critici, come è normale che sia. Per necessità lo si prenderà comunque.